Patienza ragazzi, aspettate un attimo, facciamo iniziare il video dall'inizio, vai! Non mi va proprio di cucinarmi la colazione, me ne vado al bar, va! Allora, vediamo che tempo fa oggi. Oh, wow, direi fantastico. Piccolo, ci vediamo dopo, tanto tu dormi e appena si sveglia ti porto a passeggiare, ok? Prendo gli occhiali, gli occhiali in moto. Allora, ho trovato una monetina, io la metto a Tui nella ciotola del cane. Ehi, mi sa che è morto. Ah, ragazzi, ricordatevi, se vi piacciono questi contenuti, a voi non costa nulla, a noi ci fa una grandissima differenza. Seguiti il canale YouTube, vi metto il link, il link è nei commenti e anche poi Facebook e Instagram. Intanto ecco il bar per ogni tailandese. E' bello uscire la mattina presto perché ci sono 25 gradi, ci sta una pompa. Eccola, la mattina a Phuket, o comunque in tutta l'Adelandia, profuma ovunque di pollo, pollo alla griglia. Ci sono fragole ovunque. Eccoci nel nostro bar di fiducia. Bisogna riuscire a trovare cornetti, pane, cappuccino, come, più buoni dell'Italia. Dopo colazione andremo dritto per questa strada e arriveremo al mare. Ve lo faccio vedere tra poco. Guardate, questo è il mio colazione. Mi c'è per esempio il pretzel, questo qui. Ma c'è una scelta veramente ampissima di qualsiasi tipo di cornetto, pane, tortine, eccetera. Allora, ecco il mio pretzel e il cappuccino. Ok, avevo troppa fame, non sono riuscito a farvelo vedere. Adesso andiamo al mare. Eccolo. Eccolo. Cause baby, I don't want to fight. And if we can't make it right. We should kiss and say goodbye. Been so long here trying to get together. Thinking that we're gonna last forever. Never thought it'd come down Had enough Come too far to just stop and give it up Call me crazy But I was thinking that Hey baby, maybe we can make it last Turn the lights down low And the music up Are we too far gone or just close enough Maybe it can be tonight Cause baby I don't wanna fight And if we can't make it right We should kiss and say goodbye I feel so good with all of you on me Can't get enough of it when we take it slowly Back and forth everywhere you're taking me Right here, right now, right where we wanna be In this moment, what are we looking for? How do we go from making love to making war? Only time will tell if we make it through Are we fooling ourselves, baby, me and you? Maybe it can be tonight Maybe it can be tonight Cause baby I don't wanna fight I don't wanna fight And if we can't make it right We should kiss and say goodbye Okay, guys, I hope you guys enjoyed this video At this point, I will leave you I will leave you for a nice bath We'll see you in the next video Ciao, ciao Remember to follow the channel on YouTube Fagina Facebook Ciao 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 Ciao